Mala tempora currunt, mala tempora, le cose non vanno granché bene. In napoletano potrebbe diventare, vediamo un po', l'acqua è poca e la papera non galleggia. Scripta manent, verba volant. Sì, vediamo un po'. In napoletano, sì, e chiacchiere se porto vento, e maccarone regnano avanzi. Bene, la saggezza dei detti napoletani affonda evidentemente nella saggezza dei motti latini. Allora oggi voglio provare a giocare insieme a voi traducendo alcuni motti latini che servono sempre per infarcire insomma il discorso nei corrispondenti detti napoletani, come Ferdinando Borbone avrebbe tradotto i detti di Giulio Cesare. Similis cum similibus, dicevano i latini, potremmo dire in napoletano chi si somiglia si piglia, oppure ancora un altro, l'aucillo si accoppiano in cielo e chiava cantella, insomma sono sempre simili. Lupus in fabula potrebbe diventare pallo roriavola e spondene e corna, ecco. Carpe diem, cogli l'attimo, potrebbe diventare vatto fier finché cavara, mi raccomando. Alea iacta est, il dado è tratto, quando dice appunto Giulio Cesare quando passò il Rubicone. Beh, in napoletano potrebbe, il dado è tratto, se è fritto o fegato, non ci stanno cazzo a pendere, ormai non ci sta più niente da fare. Acta est fabula, lo disse Ottaviano prima di morire, spettacolo è fornuto. In napoletano potrebbe essere, Jamuncen a ricettarmi fier. Il Deus ex machina, in napoletano è Omaste fest, Omastu George. In medio stat virtus, cioè la virtù è sempre nel mezzo, potremmo dire allieta strit cuc de mies, ecco, fantastico. Audaces fortuna juvat, la fortuna aiuta gli audaci, potrebbe diventare chi si mette paura non si cocca che femmina bella, esatto. Excusatio non petita, accusatio manifesta, quando la gallina scagatea e significa che ha fatto l'uovo, oppure chi chiama o pirata, chi l'ha fatta. Ec sequo diventa in napoletano parapatta e pace, ec novo diventa a cominciamo lo capo una volta, u factotum e lo strascina facen, talis pater, talis filius, beh, diventerebbe a chiere che a Waller upata la sua figlia. La traduzione del motto latino caput sine censo in napoletano è a capisi vicenzo, però il motto latino più divertente è al Museo Archeologico Nazionale, quello lì che possiamo tradurre in lingua napoletana. Al primo piano c'è nel Salone della Meridiana, quella sala immensa dove ci sta l'Ercole Farnese che porta il mondo sulle spalle. In quell'immensa sala c'è un motto latino che dice Iacent nisi pateant, cioè le cose belle, le opere d'arte patiscono, languono se non vengono esposte. E beh, in napoletano è facile tradurlo. E cose belle, sanno a favore.